Ciao a tutti, bentornati nel canale di Studio 72. Oggi andremo a vedere tre funzioni nuove introdotte già da Photoshop 2018 e mantenute migliorate in Photoshop 2019. La prima di queste funzioni riguarda lo strumento penna. Se noi ad esempio andiamo su questa foto, andando a selezionare il contorno della nostra ragazza, la cosa più scomoda era la visualizzazione molto blanda del tracciato che andiamo a fare. Quindi Photoshop cosa ha fatto? Tramite questo ingranaggino qua sopra possiamo andare a modificare lo spessore del nostro tracciato e addirittura cambiargli il colore, in modo da rendere più visibile quello che andiamo a fare. Questa è una funzione molto utile perché appunto ci rende la visuale molto più nitida e riusciamo meglio ad andare a vedere quello che stiamo facendo. Naturalmente non comporta lo spessore del tracciato, ma solamente lo spessore visivo, quindi se noi andiamo a fare un crea selezione, comunque lo spessore del tracciato è sempre quello. È solo carattere visivo che ci aiuta comunque a vedere meglio quello che stiamo facendo. Possiamo aumentarlo addirittura fino a 3 pixel e la cosa diventa molto utile. Questa era la prima funzione introdotta da Photoshop 2018 e presente ovviamente anche nel 2019. La seconda riguarda lo strumento pennello. Lo strumento pennello, lo strumento gomma, comunque tutti gli strumenti che ci permettono di andare a interagire manualmente sul nostro disegno. Ad esempio, se io volessi disegnare una foglia a mano libera, come potete vedere la foglia i contorni vengono molto cioè non è uniforme come disegno, a prescindere dal fatto che uno sappia disegnare o meno. Oltretutto non sto neanche usando una tavoletta grafica, sto usando il mouse, quindi a maggior ragione, come potete vedere, non è un granché. Come ci viene incontro Photoshop? Photoshop ha introdotto questa funzione di modalità di filo tirato. Ora vedete che non ci dà nessuna spunta perché dobbiamo andare a interagire su questo parametro di uniformità. Se noi lo andiamo a aumentare, ad esempio del 23% più o meno, andiamo a cliccare col mouse, vedete che compare questo cerchio con questa sorta di elastico ed è a tutti gli effetti un elastico, perché come vedete appena usciamo al di fuori da questo cerchio lui ci tira, nel vero senso della parola, il pennello. Quindi se noi andiamo a rifare questo disegno, tipo partiamo da qui, andiamo a fare la nostra foglia, come vedete il tratto viene molto più fluido e più preciso. Niente a che vedere col primo disegno. È una funzione davvero molto utile che ha introdotto Photoshop, e per fortuna. Vedete, adesso lasciate stare, ripeto, io non è che sappia disegnare più di tanto, oltretutto col mouse a maggior ragione, però la differenza si vede chiaramente. Qui i contorni sono tutti frastagliati, mentre qui diventano nettamente più fluidi. Oltre a questo noi possiamo andare a selezionare tipo modalità con filo tirato, che ci dà appunto questa sorta di cerchio con l'elastico che noi andiamo a tirare e ci crea
questa linea. Se noi andiamo a deselezionare questo, possiamo mettere la spunta metti in pari del tratto. Cosa significa? Che innanzitutto ci toglie, come vedete, il cerchio, ma ci rimane l'elastico, quindi magari anche per visualizzare meglio senza quel cerchio. Oppure possiamo mettere anche metti in pari alla fine del tratto. Cosa significa? Che noi quando molliamo il mouse, vedete che il nostro cerchio va più avanti del tratto. Se noi ci fermiamo qui, lui ci mette in pari a dove ci fermiamo, vedete? Cosa che se noi lo andiamo a tirare via, noi dove ci fermiamo si ferma e non arriva fin qui il punto, ma si ferma dove è finito praticamente l'elastico. E questa è la seconda funzione molto utile di Photoshop, soprattutto per chi vuole disegnare a mano libera, preferibilmente con una tavoletta grafica magari. La terza funzione molto utile introdotta da Photoshop è questa. Qui, come potete vedere, c'è questo riquadro con una farfalla stilizzata. E cosa ci permette di fare? Se noi andiamo a usare tipo verticale, lui ci dà questa linea che noi possiamo ruotare. No, questo è il nostro asse di mezzeria. Facciamo ok e come potete vedere adesso si fa esattamente da speculare. Questa è veramente una genialata introdotta da Photoshop. Quindi noi lavoreremo solo ed esclusivamente su metà lato. Questo viene utile nel caso in cui uno dovesse disegnare, non so, un volto, no? A noi ci basterà disegnare esclusivamente in metà tracciato e di conseguenza ci dà anche il suo rispettivo speculare. Oltretutto, ripeto, adesso non guardate come disegno io perché non so disegnare. Oltretutto possiamo scegliere anche vari modi, tipo verticale, orizzontale, a due assi. Quindi questo significa che se io disegno qua, me lo disegna in 4 punti diversi. Poi possiamo tipo nascondere la simmetria, magari per facilitare come visuale la nostro, cioè per non avere in mezzo il segno della simmetria. Mostra simmetria, ce la torno a mostrare. Se noi prendiamo lo strumento penna e disegniamo noi un tracciato qui, per esempio, andando su pennello, tenendo selezionato, noi possiamo dirgli di farlo sul nostro tracciato selezionato, quindi lui ci prenderà come buono quello che abbiamo creato noi. Se noi adesso andiamo a disegnare, come vedete, ci dà la specularità in base a quello che siamo andati a disegnare noi. Quindi questa era la terza grande novità introdotta da Photoshop, ripeto, già nella versione 2018, ma mantenuta e migliorata nel 2019. Mi raccomando, nel caso non abbiate disponibile, come dicevo, faccio un passo indietro, è presente anche per la gomma, cioè potete usarlo anche lo strumento gomma, stessa cosa, le specularità, insomma l'hanno ampliato veramente in tutti gli strumenti appunto che ci permettono di andare a interagire manualmente su un disegno. Nel caso non li visualizziate qui, andate in preferenze, su cursori, e spuntate
mostra linea a pennello durante il arrotondamento. Bene, questo è tutto per quanto riguarda questo neanche tutorial, diciamo, questa informazione su Photoshop. Vi ringrazio di avermi seguito, mettete un mi piace al video, commentate per qualsiasi cosa, iscrivetevi al canale e ci vediamo al prossimo tutorial. Ciao a tutti!